caro amico di Monopoli, che saluto purtroppo per motivi di salute, Ah, non è quello che fa potuto le venire. Sì, barche, i pescherecci, è esattamente. bravissimo. Il proprietario dei cantieri Sì. navali di Saponara, la storia della marineria di Monopoli. Lo saluto affettuosamente perché lui ci teneva a venire, ma purtroppo è stato impossibilitato e sta qui con noi. Dedicai al maestro questa poesia, ispirandomi ad un bellissimo ritratto fatto da un caro amico artista, l'artista di Lo Perfido. Che come fai a riconoscere? Certo, Perché me ne parlo anche tanto perché bene. è un ritrattista di sacri, lui ritrae i volti di Gesù, della Madonna, di Chiedimi Santo, un'informata, fa una proprio i biografia, santini. qualcosa così. E ha realizzato questo bellissimo dipinto per il Wow. maestro d'ascia Vincenzo Saponaro, a cui dedico questa poesia. Vincenzo, di grande sensibilità e di animo nobile, un pensiero dal mio cuore per ringraziarti di tutto il lavoro fatto per la nostra città, dalle tue mani operose e dalla tua mente eccelsa. Sono nate pergamene, pregne di storia, oh, di antica marineria e tortuose vicende di guerre e di gloria, di salsedine, intrisa, la pelle del tuo viso buono e rassicurante, segnato appena da rughe che incorniciano il tuo dolce sorriso quando ti rivolgi agli uomini di mare, navigando la vita su barche sospinte dal vento dell'esperienza. Di grande saggezza si pregna il tono carezzevole della voce tua, quando pacatamente racconti ai posteri aneddoti del passato, che sovvengono alla mente come dolcissime nenie. Ed io sto lì ad ascoltarti, incantata, attenta e commossa. Bellissimo, bravo. Vincenzo sta qui con noi.